Buonasera a tutti, benvenuti all'11ª giornata di campionato di questa Serie D. Girone A, abbiamo un po' cambiato postazione questa sera io e Alexis. Come al solito andiamo a raccontarvi la gara di campionato dei nostri Leoni. Sarà Leoni Cena Cresole qui al palazzetto di Montebello Vicentino. Siamo il vostro Giulione al microfono, abbiamo sempre un po' di fiatone io e Alexis perché troppe scale, e Alexis alla regia. Eccoci qua, buonasera a tutti, benvenuti. Proviamo oggi una nuova veste grafica, speriamo di piacervi. Dicevamo, l'avversario di stasera è il Cresole 80, un avversario da prendere assolutamente con le pinze, soprattutto perché l'anno scorso ci ha messo effettivamente del gran filo da torcere battendoci in casa. Poi abbiamo fatto un ottimo giorno di ritorno anche proprio a Cresole, ma è stata assolutamente molto molto difficile. Andiamo qui a vedere quella che è una probabile formazione del Cresole 80. Vedete un po' decimata la formazione di Mister Billato. Questo non significa che sia assolutamente pericolosa. Qui invece i nostri Leoni di Mister Martinelli, qualche nome nuovo, qualche mancanza in più, ma tanta voglia di fare bene per i nostri ragazzi. Siamo pronti ad andare in diretta, le squadre sono pronte ad entrare in campo. Tiriamo via quella che è la grafica, ci stiamo preparando, vediamo un po' che cosa succederà. Vedete anche quella che è una piccola chicca che proviamo a regalarvi con una nuova inquadratura. Se potete fare lo zoom sul vostro 60 pollici potete vedere me e Alexis che vi raccontiamo questa diretta, ma prima di tutto pronti per entrare in campo. Un'undicesima giornata molto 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 particolare, dove i nostri Leoni proveranno a continuare la loro situazione positiva nonostante la sconfitta della scorsa settimana sul campo dell'isola vicentina. Un po' più altalenante il percorso del Cresole 80 di Mister Billato, che la scorsa settimana ne ha prese 7 a Costa Bissara con il Vicenza che è presente anche qui con i propri dirigenti. Giocherà domani sera, anzi domani pomeriggio, al Palamon de l'Ange di Chiampo con il Real San Piero. Una partita molto molto interessante. Vediamo anche che cosa succederà su questa partita. Potrebbe essere un risultato molto scontato, ma probabilmente no, soprattutto perché il Real San Piero possiamo paragonarlo alla sponda veronese con l'Illasi, dove la squadra ha fatto assolutamente il suo. Adesso le due squadre entrano in campo e eccoci qua, benvenuti a Montebello Vicentino. Queste le due squadre, completo azzurrino bianco per il Cresole 80, Leoni che invece si sistemano con un completo consueto total black e sono pronti anche a battere le mani al pubblico. Eccoci qui, una bella istantanea con la musica della 300 Violin Orchestra che da un po' accompagna la nostra diretta di gara. Partono i Leoni a salutare, calze rosse, siamo in tema natalizio, portiere total yellow giallo canarino, il nostro longo, mentre il Cresole maglia bellissima azzurro ciano, calzoncino bianco con riga ciano e calza bianca, portiere calza nera e completo arancio. Siamo anche quasi pronti a iniziare la gara, quindi cambiamo la nostra grafica. Tra l'altro siamo anche in una posizione veramente veramente privilegiata e pronti a raccontarvi la diretta. Tra poco spegneremo le luci e si partirà. C'è una bellissima immagine sotto di noi ed è quella del Cresole 80 che si carica. Sarà una partita molto molto difficile per la squadra di Billato, ma c'è assolutamente
tutto da dimostrare e tutto da giocare come al solito. Siamo pronti per raccontarvi questa gara, andiamo a preparare tutti i nostri cronometri, ci scuserete se sbaglieremo qualcosa, ma siamo qui per imparare. Sì. Metti Renzi. Sì. To. Allora, dateci un attimo che mettiamo il segnapunti. Eccolo. Scendi col segnapunti da Lorenzo. E i palloni. L'arbitro ci ha un po' redarguito perché noi eravamo tutti pronti per segnare i falli, ma la procedura prevede qualcos'altro, quindi volevamo fare un po' di relax per il nostro dirigente Renzo, invece dovrà anche lui lavorare questa sera a segnare i falli e sarà tutto pronto. Parte il Cresole con in porta il numero 99 Giacomin, poi ci sarà Schiesaro, Anas Rakik, l'autore di 10 gol Omar Ferrari e poi Matteo Pozzato. Leoni che invece partono con Longo, Benetti, Corato, Nocera e Manuel della Monica. Leoni subito in avanti con Corato, para Giacomin. Siamo già avanti per la formazione di Mister Martinelli, subito schema Corato proverà sicuramente a calciare, risponde presente Ferrari Omar, per lui 9 gol in questo campionato, il classe 2002 si presenta così alla categoria cadetta del calcio 5 interprovinciale. Nocera invece ne ha fatti anche lui 10 di gol. Della Monica, Benetti, Corato col numero 32, lo vedete, Manuel della Monica gioca su Corato, la palla esce. In avanti la formazione di Mister Martinelli, dove partirà Schiesaro su Anas Rakik, prova a lanciare Schiesaro ma Nocera recupera Manuel della Monica, subito viene bloccato da Matteo Pozzato, classe 2000, una bella squadra quella del Cresole 80 con parecchi giovani che hanno la possibilità di mettersi in mostra. Molti se ne sono andati, tra cui Sgarbos, l'abbiamo incontrato la settimana scorsa al Palavallorcola di Isola Vicentina. Rakik, Pozzato, Rakik di nuovo, si fa vedere Ferrari, ora il capitano Schiesaro che apre alla ricerca di Pozzato, ma Benetti recupera e ora palla di nuovo di Corato, mette in rimessa laterale Pozzato. Benetti sul lato opposto del campo gioca su Nocera, il numero 14, prova la finta, poi gioca subito su Benetti. Manuel della Monica viene bloccato da Schiesaro, il capitano si fa avanti, però recupera Corato. Leoni che fan girare la palla, Benetti mette Nocera davanti a Giacomin, il numero 99 però non si lascia sconvolgere. Guardatelo bene, questo giocatore in maglia arancio 2006, ma come sicuramente sapete anche noi ne sappiamo qualcosa di giovani, dove abbiamo i due portieri che sono già giovani di per sé. Qui Pozzato parte, classe 2002, Longo in porta tra i pali. Serata libera invece per il nostro numero 1 Mario Consolaro, classe 2005. Qui c'è uno scambio di opinioni, ma la palla esce, toccata da Rakik. Partono i Leoni con Manuel della Monica. Nocera passa su Pozzato, recupera Corato. Leoni molto coriacei alla ricerca subito di una situazione di superiorità numerica. Manuel della Monica su Nocera, il nostro numero 14. Della Monica, Benetti si fa sotto il
Cresule però non c'era, scivola via la palla e sarà rimessa del numero 9 Pozzato. Cresule con Raffica alla ricerca del pivot. Ferrari Omar, dicevamo, tra le 9 e le 10 rete messe a segno e ha ancora la possibilità, ma è lungo a dire di no, però c'è il vantaggio ed è di Schiesaro che porta al quarto minuto di gioco in vantaggio la squadra ospite. Torniamo in cronaca, 1-0 per la formazione di mister Billato. Ci ha pensato Schiesaro al minuto 4. Partenza in salita per la formazione di mister Martinelli, che però si fa sotto. Manuel Della Monica calcia Giacomin a salvare il risultato. Corato calcia, tocca Rakic. Sempre 1-0, i minuti sono 4:57. Corato non c'era, calcia, palla di poco fuori. Riparte quindi il Cresole alla ricerca del raddoppio. Ci sono già spazi qui. Raffic che prova a calciare, calcia, palla all'incrocio dei pali, fuori misura. Svarione della nostra Leonicena che si è lasciata tagliare, però c'è ancora tutto da giocare, sono passati appena 5 minuti. Manuel Della Monica, Benetti, Della Monica, Corato, su non c'era, gira, Manuel Della Monica, provano ad accelerare, ora non c'era, tutta la possibilità, contrasto, mancato di poco, Giacomin non si è fatto pregare ed è andato subito in uscita. Benetti, Manuel Della Monica, c'è ancora possibilità, molto coriaceo il Cresole alla ricerca del raddoppio. La squadra di mister Billato con questa bellissima maglia azzurra. In avanti il Cresole. Leoni che però hanno tutta la voglia di fare la partita, soprattutto nel campo casalingo. Rimessa sarà dei piedi di Benetti. Corato viene contrastato da Schiesaro, non è fallo per il signor Santos Diaz. Benetti alla ricerca di Corato, recupera palla il Cresole. Pozzato il classi 2000, porta a spasso Nocera che però non si lascia superare, quindi la rimessa sarà per la formazione di mister Martinelli, che attacca dalla sinistra alla destra dei vostri schermi cellulari, mobili e televisori. Nocera non si capisce con Corato, si riparte quindi con Anas Rakic, il classe 99. Pozzato alla ricerca di Rakic che lancerà a lungo. Questo dovrebbe essere il mood del Cresole, soprattutto nei campi così grandi dove si cerca Omar Ferrari già con 10 reti. Pochi di meno, ma comunque abbastanza li ha messi giù anche il capitano Schiesaro. Qui non c'era ala meglio. Cambio. Esce Della Monica, entra il nostro capitano Vanzan, anche per oggi per lui numero 30 e fascetta. Nocera, Vanzan, Benetti. Leoni che provano a girare la palla, qui Nocera al suo spazio preferito, viene contrastato da Pozzato, riparte il Cresole ma riparte ancora, qui Corato si gira, qui c'è un rimpallo dove si era avventato il giocatore Black, qui calcia Nocera, palla fuori.
Benetti. Lorenzo Nocera alla ricerca di Van Zan, ma riparte velocissimo il Cresole con il numero 2. Qui c'era un fallo di mano non considerato volontario, probabilmente evidente, però sulla palla di Marco Apolloni, classe 2002, aveva impattato col pallone sul braccio di un giocatore della Leonicena. Per il signor Lindomar tutto a posto. Qui c'era un quasi autogol con rimessa dal fondo. Ora i minuti sono 9 sul nostro teleschermo e anche sul cronometro. Sempre 1-0 Cresule, una partita molto temibile contro una squadra che non ha assolutamente nulla da perdere, in quanto sta cercando di risalire la classifica e crede anche in un risultato positivo. Qui gran palla di Van Zan al calciare, ma esce. Manuel Della Monica è rientrato, uscito Nocera. Qui entrambi i gemelli in campo, Van Zan e Benetti. Qualche cambio anche per il Cresole, abbiamo visto è entrato Apolloni. Qui lancio di Benetti su Van Zan. Leoni che sembrano dover trovare un po' il bandolo della matassa dopo il gol quasi a freddo al minuto circa 4:30. Leoni assolutamente rocciosi, ma che non hanno potuto fare nulla su questo vantaggio molto sornione di Chiesaro. Qui Van Zan, Alex Della Monica alla ricerca di Van Zan che tiene la palla in campo, si gira volta alla ricerca ed eccolo qui il bellissimo gol, ed è del numero 10 Alex Della Monica. Guardiamocelo e bellissima la girata. Ora Leoni, Sornioni e con il secondo gol. Leoni 11 subito velocissimi, ha fatto gol anche Van Zan. Siamo 2-1, andiamo subito a segnarlo e lo vediamo anche. Leoni che hanno ribaltato il risultato in poco più di 30 secondi. Prima il pareggio di Alex Della Monica, poi il 2-1 di Thomas Van Zan. Accelerata che ha leggermente stordito la formazione di Billato, non se l'aspettava nessuno questo colpo gobbo, ma il corridoio è rimasto aperto sulla destra del campo e Van Zan col suo mancino ha punito Giacomin. 12-08. Ora però può fare qualcosa anche il Cresole. C'è stato un contrasto su Struzziero, per terra il classe 98, poi altro calcio e la Leonicena si è assolutamente salvata. Scorzato, cerca Apolloni in mezzo, recupera palla Benetti, palla lunghissima. Non rischiano i Leoni di mister Martinelli quando la tribuna si sta comunque riempiendo. Siamo molto contenti, nonostante la nostra diretta, di questo ottimo risultato. Siamo al palazzetto di Montebello Vicentino, il nostro parquet di casa. Stiamo ospitando il Cresole 80 che gioca la partita dalla destra alla sinistra. Qui Giacomin, classe 2006, completo totalmente orange con calza nera. I giocatori invece hanno questo bellissimo completo, una nuova maglia resa possibile da Happy Days con questo colore azzurro ciano, calzoncino bianco abbinato e calza bianca. Per i Leoni invece qui vediamo Benetti, prova a girarsi sul bel colpo di Alex Della Monica. I nostri Leoni invece sono in completo total black, mentre il Longo, il nostro portiere, in questo momento presente con la sua tenuta yellow, giallo canarino. Il colpo d'occhio di oggi è la calza rossa Christmas Edition.
Qui c'è un contrasto e viene fischiato il primo fallo della gara ed è della Leonicena. Minuto 13:50. Viene richiesta la distanza dal capitano Schiesaro. Abbiamo di poco varcato la metacampo dei Leoni. Qui calcio velleitario, recupera Longo che parte da Benetti. Alex Della Monica contrastato, recupera palla Struzziero, ora scorzato. Struzziero cerca su Schiesaro, belle le geometrie della formazione ospite. La palla però esce, quindi sarà nuovamente rimessa laterale. Stavolta però se ne incaricherà il nostro capitano Vanzan, autore della seconda rete, quella del vantaggio. Qui ancora lui col pallone alla ricerca di Benetti. Il numero 8 tiene la palla in campo, la palla sfiora il palo distante. Giacomin si era allungato, l'avrebbe assolutamente recuperata. Qui il lancio su Schiesaro, gran colpo per il numero 8, capitano del Cresole. Apolloni però non ci arriva, siamo a 15 sul nostro cronometro. Manuel Della Monica, Vanzan alla ricerca di Alex Della Monica. Qui viene messo giù, c'è un fallo, tocco con Schiesaro, rimane per terra Manuel Della Monica, ma per l'arbitro non è assolutamente fallo, quindi si continua. Longo tiene palla, Benetti gioca palla su Manuel Della Monica, da solo Benetti prova ad allungarsi. Giacomin però fa sua la sfera. Schiesaro alla ricerca di Apolloni, si gira il Cresole. Struzziero sulla sinistra, lo attacca Benetti, pessimo cliente Benetti per il numero 2 ospite. I minuti sono 15:45, 10 metri sull'area della Leonicena. Si fa avanti il numero 3, ma recupera palla Vanzan alla ricerca del tocco, ma è nuovamente rimessa laterale perché Scorzato non ha toccato il pallone. Struzziero, la palla si muove, però viene giustamente chiamato il cambio palla. Forse voi non l'avete visto qui dalla nostra postazione, che un po' confonde, ma la palla si è assolutamente mossa. Cambio, esce Vanzan e esce Benetti. È entrato in campo Elidrissi, autore della prima rete personale. Vediamo Elidrissi ancora. Dicevamo debutto con gol per il numero 25 con l'Isola, non un campo qualsiasi. È rientrato anche Nocera, autore di 10 gol finora, per adesso a secco in questa gara di campionato. Scorzato, Schiesaro, il migliore dei suoi, autore del gol del vantaggio. Schiesaro apre su Struzziero, però la palla non viene chiamato time out. Ci prendiamo 2 secondi, poi vi raccontiamo quello che succede. 2 secondi, cioè un minuto, arriviamo subito. Rientriamo dopo il minuto richiesto da mister Martinelli, che ha un po' rimescolato le carte. Qui Nocera
Alex Della Monica calcia, Anas Rakik salva tutto. Time out chiamato da mister Martinelli un po' per sistemare alcune situazioni pericolose che si erano verificate nella prima parte del primo tempo. I minuti sono 18 e 55. Manuel Della Monica non trova il fratello, quindi si ripartirà con Chiesaro qui sotto la nostra postazione. Rakik, Struzziero, il Cresole molto sornione alla ricerca della rete del pareggio. Omar Ferrari si gira, viene contrastato prima da Manuel Della Monica, poi da Nocera, recupera e guadagna una rimessa laterale quando i minuti sono 19-21. Ricordiamo Cresole in vantaggio al minuto 4:30 con il numero 8, il capitano Marco Chiesaro, risponde a 10-17, 11-57, prima Alex Della Monica e poi Thomas Van Zan, 2-1. Partita anche corretta finora, qualche piccola guerriglia, ma solamente un fallo indicato dal signor Lindomar. Anas Rakik, Chiesaro, recupera Elidrissi, sistema su Manuel Della Monica che imposta Alex Della Monica, punta Struzziero, poi gioca su Nocera, posizione di play per il numero 14. Ora Manuel Della Monica si gira, c'è un contrasto, viene chiamato il time out anche da mister Billat, quindi un altro minuto per un piccolo bicchiere d'acqua. Torniamo subito. Time out finito anche per il Cresole quando i Leoni partono fortissimo. Chiesaro però in contropiede, il numero 8 gioca su Ferrari, salva tutto, Longo in uscita. La carta giocata da mister Martinelli è col numero 9 Mirko Fattori, abbiamo imparato a conoscerlo. Per lui una rete in ogni partita giocata finora. Qui palla che supera sia Fattori sia Nocera, Leoni in avanti alla ricerca del pallone. Chiesaro che gioca su Ferrari sotto la nostra postazione. Elidrissi gioca su Fattori, qui c'è un fallo clamoroso che è assolutamente per la Leonicena. Chiesaro ha cercato il contatto a nostro avviso. Dobbiamo dire che ovviamente è l'esperienza del classe 96, ma il fallo è tutto a favore della Leonicena. Viene chiamata probabilmente una palla a 2. Spiega il signor Lindomar quello che deve essere fatto secondo il regolamento. Viene quindi chiamato una sostituzione dove Chiesaro esce ed entra Matteo Pozzato. Probabilmente c'è più una palla a 2 che non un angolo, vediamo, è un fallo. Infatti viene messo giù il pallone e poi ci penserà Struzziero a capire se darla o continuare a giocare la palla. Preferisce giocare la palla il Cresole, quindi Rakik alla ricerca di Ferrari, calcia Rakik, salva a mani unite, Longo si fa sotto il Cresole. 23 sono i minuti più almeno 2 di recupero, visti i 2 minuti di time out. Struzziero, Elidrissi con la doppia gamba. Scambio di opinioni tra il giovanissimo Ferrari e Manuel Della Monica. Qui Rakik
qualche scambio di opinione di troppo per il Cresole. Lindomar controlla, ma è molto difficile verificare tutto, soprattutto in queste situazioni di gioco molto vicine. Qui Rakic, Struzziero, Pozzato, recupera palla, Nocera, c'è un contrasto, poi Manuel Della Monica, ora Pozzato, recupera Elidrissi che libera Mirko Fattori, il numero 9 viene contrastato da Ferrari, si fa avanti la Leonicena quando i minuti sono 24 sul cronometro. Elidrissi, Nocera, Manuel Della Monica su Mirko Fattori, si gira il bomber numero 9 alla ricerca di Manuel Della Monica, c'è un altro contrasto, non c'è nulla chiaramente, viene battuto laterale, Nocera proverà a calciare, calcia, risponde Giacomin, presente classe 2006 sulla botta dai 18 metri e ora ancora Giacomin, prima su Nocera, poi su Manuel Della Monica, il portiere classe 2006. Leoni che premono e fremono. Nocera, Manuel Della Monica prova a calciare Mirko Fattori, poi Manuel Della Monica si gira, Mirko Fattori, ora Manuel Della Monica, Elidrissi sul lato e riparte la Leonicena, bravissimo Elidrissi, Manuel Della Monica sul lato, calcia, c'è un palo colpito da Struzziero a cercare di spazzare il pallone, era pronto Mirko Fattori ma la palla non è arrivata. 25esimo, entra anche Apolloni, classe 2002 con il numero 2 a difendere. Nocera, Elidrissi che salva tutto, riparte ora Manuel Della Monica, viene trattenuto da Apolloni e casca anche un fallo di Pozzato, è il primo fallo per il Cresole quando i minuti sono 25-56 sul piede di Nocera, pronti anche a commentare questa punizione. Leoni pronti, possibilità per i Leoni di fare un'altra rete, vediamo, Elidrissi si gira, calcia, c'è un fallo in attacco sulla Cresole, quindi secondo fallo per la Leonicena, da un fallo subito a uno commesso, riparte il Cresole. Ferrari, Rakic alla ricerca probabilmente di Apolloni, no, Rakic gioca su Pozzato, contrastato da Benetti. Nuova rimessa laterale per i giocatori in maglia azzurro-bianco, provenienza Cresole Caldogno, subito palla fuori. Riparte ora la formazione di mister Billato, palla su Rakic in mezzo, qui Benetti calcia fuori, nuova rimessa laterale sul lato. Nocera, palla che esce, Rakic, Pozzato, palla che riparte dalla rimessa laterale, siamo sui 10 metri del Cresole, i minuti sono 27, Leoni che si fanno sotto, Pozzato, Nocera, palla fuori. 27-38, Leoni avanti 2-1, risultato assolutamente in bilico considerando anche gli spazi che stanno creando. Qui gran botta di Fattori, si salva Giacomin che riparte, ora Fattori di nuovo viene contrastato da Pozzato, con mestiere il numero 9, favorisce Giacomin, ora Rakic alla ricerca di Apolloni, in mezzo anche Vanzan, ora Ferrari, Pozzato, Ferrari, capocannoniere del Cresole, Apolloni, Pozzato, Rakic, Pozzato, giro palla della formazione ospite, Rakic che alla ricerca di Omar Ferrari, ricordavamo, pessimo cliente, Benetti, per lui solo grandi battaglie, prima Radojcic, anzi prima Cornale, poi Radojcic
E ora Ferrari, il fallo è il numero 3 per la Leonicena, siamo al 28,45. Ferrari recupera palla ora Vanzan, Nocera, tocca però Schiesaro, Ferrari, Leoni un po' in situazione deficitaria tatticamente, c'è anche mestiere del capitano Vanzan Cresule che prova ad approfittarne, probabilmente non abbiamo ancora smaltito la scoria del vantaggio. Cresule qui, Benetti alla ricerca di Vanzan, gran botta che però esce di Anas Rakik, il numero 7. Qui si prepara Mirko Fattori, palla troppo lunga per il numero 9. Leoni in avanti quando i minuti sono 29, vediamo se verrà chiamato un recupero dal direttore di gara. Qui Schiesaro, possibilità di andare a rete per Pozzato, ma salva tutto Longo. Ora Nocera, qui Benetti si invola, ci mette il piedone Rakik Anas, grandissimo intervento del numero 7 ospite. Leoni in avanti, 30esimo. Vanzan proverà a calciare, gran botta Giacomini in due tempi, bello il tiro del nostro capitano che ancora di testa. Qui Schiesaro che gioca indietro su Rakik Anas. Schiesaro si accentra, recupera palla Fattori e ora Longo. Qui Pozzato prova a disturbare, non c'era Rakik, sempre avanti il Cresole. Leoni che giocano con il fuoco alla fine di questo tempo, quando siamo a 30 e quasi 40 minuti di gioco. Rakik prova ad aprire ma Nocera supera, bravissimo Rakik Anas che recupera palla ma ancora Nocera, gioca su Mirko Fattori, era la palla del 3-1, ora c'è il contropiede del Cresole, sofferenza per i nostri Leoni quando siamo a 31. Benetti, Nocera, palla lunga alla ricerca di Mirko Fattori, qui c'è un contrasto con il portiere Giacomini ma non c'è nulla, vediamo se Benetti salva il pallone, prova a calciarlo ma Fattori non riesce ad agganciare. Qui il lancio lungo, è entrato Manuel Della Monica anche a dare manforte sostituendo uno stanchissimo Nocera. Secondo minuto di recupero, qui Fattori apre benissimo su Manuel Della Monica, però recupera palla Schiesaro, di nuovo in avanti il Cresole. Ferrari sul lato, anche Vanzan a coprire, palla che esce. Troppo lunga la palla di Omar Ferrari. Leoni che ripartono in questo finale di primo tempo. Andiamo quindi a riposo sul 2-1 con la Leonicena che è in avanti per 2-1 quando è passato un tempo di gioco. Ci prendiamo un quarto d'ora per bere un tè caldo, anche se qui al palazzetto di Montebello fa veramente caldo. Ci vediamo fra 15 minuti.
Eccoci qui, 15 minuti, il signor Lindomar sta verificando le due porte, siamo pronti per raccontarvi il secondo tempo di questa Leonicena Cresole 80. Raccontavamo appunto che i Leoni erano passati in svantaggio al quarto minuto di gioco, poi con Schiesaro, poi Alex Della Monica e Van Zan in poco meno di un minuto hanno ristabilito le distanze, ma è tutt'altro che una partita facile questa del palazzetto di Montebello Vicentino, dove i Leoni stanno affrontando una squadra assolutamente coriacea, una squadra molto difficile che non ha assolutamente nulla da perdere, perché chi risale la classifica non ha mai nulla da perdere. I Leoni ne avrebbero qualcosa in più, quindi c'è tutta la voglia di provare a dimostrare di poter esserci là davanti. Tutto pronto, il signor Lindomar fa partire e partiamo anche noi. Eccoci in telecronaca, subito in avanti il Cresole, ma i Leoni recuperano il pallone. Benetti, numero 8. Andremo poi anche a raccontarvi quelle che sono le formazioni. Intanto Ferrari parte velocissimo, il numero 19 si mette in mezzo, Nocera, e riparte in contropiede la formazione di Mister Martinelli. Recupera però anche Anas Rakik. C'è uno scambio di opinioni dove il signor Lindomar non si lascia condizionare, va a redarguire la panchina del Cresole, che è proprio qui alla nostra sinistra. Leoni in campo con Longo, Benetti, Lorenzo Nocera, Manuel Della Monica e Fabio Corato. Qui c'è fallo molto brutto del numero 9 Pozzato, che si è messo in mezzo. C'è anche l'ammonizione per Mister Martinelli. Il fallo era però sacrosanto, Pozzato non ha lasciato andare via il giocatore in maglia numero 24. Cresole che si schiera invece con Giacomin, Rakik, Struzziero, Pozzato e Ferrari. Pensate, in campo c'è un 2006, un 99, un 2000, un 2002. Ci mancava poi Struzziero, 98 anche lui, ma l'età è molto molto bassa per la formazione dell'Interland, del nostro capoluogo di provincia. Benetti, Lorenzo Nocera, cerca Corato, contrastato da Rakik, qui palla e c'è il primo fallo anche per la Leonicena, quando sono passati poco più di 2 minuti sul cronometro di gara. Si alza anche la pressione di gioco, la Leonicena vuole assolutamente portare avanti il proprio buon momento nonostante la sconfitta di Isola. Per il Cresole è una sconfitta per 7-4 la settimana scorsa col Vicenza che sarà il prossimo avversario della Leonicena qui a Montebello Vicentino venerdì 19, anche se il 15 ci sarà la Coppa qui lunedì sera, sempre a Montebello con il Futsal Masonna. Vicenza osservatore speciale anche in tribuna con tutti i massimi, il direttore Concato, Mister Cavallo e tutta la dirigenza sportiva a osservare questa Leonicena che tanto bene sta facendo, ma che ancora deve molto dimostrare. Qui Benetti, Della Monica porta via Pozzato, palla fuori alla sinistra di Giacomin che vuole partire subito. Struzziero lo guarda Nocera, palla in mezzo, c'è un fallo fischiato per un fallo di mano che non ci sembrava di aver ravvisato. Secondo fallo quindi Leonicena da una posizione molto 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 interessante. Ferrari subito si è lanciato sul pallone, vediamo, c'è un
enorme densità di maglie azzurre sui 10 metri. Longo sistema la barriera. Calcio di punizione, c'è Ferrari in mezzo, ma anche Struzziero sul lato. Vediamo un po'. Ferrari calcia, risponde, presente Longo, palla fuori. Longo, lancio lungo su Corato. Corato recupera, ma c'è anche Pozzato di mezzo. Recupera palla Corato con tutto il suo fisico. Viene messo giù. Qui c'è un fallo giusto su Pozzato. Di Pozzato su Corato. Ha dovuto commettere il secondo fallo di questo secondo tempo il Cresole. Corato, difficile bloccarlo. Non un fallo cattivo, però siamo già 2-2. Potrebbe anche essere questa una chiave di lettura per questo secondo tempo. Il signor Lindomar segna sul tabellino. Vediamo un po' anche la possibilità dove ci sono appunto i leoni pronti, anche da questa grafica che cerchiamo di raccontarvi. Tutto pronto, vediamo sul piede di Corato e prova a calciare, risponde presente Omar Ferrari. Ora Benetti, palla che fuoriesce, però si allunga Benetti perché il contropiede del Cresole è partito. Qui Corato nuovamente, bellissima palla di Manuel Della Monica. Benetti si allarga, palla che viene salvato dal numero 3 del Cresole. In avanti ora la Leonicena con Vanzan, c'era il fischietto in bocca per il numero 3. Qui c'è un fallo, una caduta di Scorzato, viene classificata come il terzo fallo per la Leonicena quando i minuti di gioco sono 5, quasi 6. Subito parte il Cresole. Scorzato su Struzziero, palla lunga su Ferrari. Qui Corato mette giù. Ora Manuel Della Monica che si allunga su Rakik, che però recupera la palla. Gioco di prestigio coi piedi per il nostro Corato. Rimessa laterale di Scorzato su Omar Ferrari. Poche occasioni per il numero 19 là davanti, dove c'è Benetti che fa buona guardia. Struzziero, palla classificata come fuori anche per il direttore di gara, quindi siamo di nuovo sulla fase di costruzione di Manuel Della Monica. Rakik recupera la palla, Corato pronto ad attaccarlo. In avanti Manuel Della Monica, viene messo giù da Scorzato. Benetti calcia, salva Giacomin, si allunga subito Benetti. Ferrari, Corato in mezzo, palla lunga di Struzziero, spizzata, ma è Longo che riparte dal fondo. Lancio lungo alla ricerca di Corato. Rakik recupera la palla, c'è un fallo in attacco ed è il quarto per la Leonicena. 7 minuti di gioco. Ci vuole attenzione adesso perché siamo 4-2 con il conteggio dei falli. Cresole molto molto interessante da questo punto di vista. La malizia fa parte di questo gioco e deve essere così vissuta. Ferrari tiene alla larga Della Monica. Pozzato, Scorzato, Pozzato. Ora Struzziero gioca su Scorzato, ma di mezzo c'è Benetti. Si riparte con il nostro capitano Vanzan. Alex Della Monica recupera palla Pozzato, contropiede del Cresole che calcia. Piedi uniti per il nostro capitano. Ferrari, Pozzato alla ricerca di Ferrari, piedone e puntone di Benetti, il nostro numero 8. Riparte subito il Cresole, vuole assolutamente recuperare questa partita e ci prova con Scorzato. Ora Pozzato, Scorzato troppo a lato per Ferrari. Leoni che quindi si fanno sotto. Vediamo Vanzan, cerca su Alex Della Monica, palla che è uscita, riparte quindi Pozzato con la rimessa laterale, cerca Scorzato, Pozzato, Scorzato nuovamente, cerca su Ferrari,
recupera però la Leonicena con Vanzan apre su Manuel Della Monica. Palla troppo in fuori, era troppo in avanti Alex Della Monica. Leoni che si fanno avanti, mister Martinelli che guarda sornione la partita alla ricerca di una risoluzione della situazione. Longo lancia lungo, palla su Alex Della Monica, Giacomin non fa prigionieri, però Alex Della Monica da solo proverà a saltare Scorzato, gioca una palla interessante ma è Giacomin che la fa sua, quindi si riparte. Scorzato cercava Struziero che però è rimasto in mezzo al campo, il numero 10 del Cresole, quindi si riparte con una nuova rimessa laterale. Alex Della Monica, poi Benetti, ora Alex Della Monica di nuovo, c'è un contrasto con Struziero. Rimessa laterale Leoni, viene lasciato libero Vanzan che apre su Manuel Della Monica, salva tutto Giacomini in uscita, c'è una caduta purtroppo rovinosa di Pozzato, anche in questo caso della serie è difficile commentare una caduta del genere, insomma. Stiamo parlando di un ragazzo di 1,80 m, dopo va tutto bene, insomma il gioco è fatto così e va bene così, non è successo niente comunque, quindi si riparte. Vanzan gioca su Manuel Della Monica, Vanzan all'apertura ma Giacomin fa sua la sfera, il classe 2006. Struziero subito a cercare Apolloni, contrastato da Benetti. Manuel Della Monica, qui Vanzan, si gira il nostro capitano, parte Della Monica, la Leonicena si fa avanti, Alex Della Monica contrastato da Struziero, qui c'è proprio un fallo clamoroso ed è il terzo fallo per il fallo per Struziero e terzo fallo per il Cresole. Struziero lo sa, ma era importante fermare il numero 10, l'altro numero 10, considerando anche la posizione del campo, come possiamo anche vedere qui. 4-3 i falli per una partita tutt'altro che cattiva. 4-3 però. Fischio di Lindomar, siamo sui 2 metri dentro l'area difesa da Giacomin. Tutto pronto, ci sarà Alex Della Monica su Benetti, vediamo che cosa succede. I minuti sono 11:25, Benetti proverà a calciare, Apolloni si immola. Nuova rimessa laterale, siamo sulla metà campo alta della formazione del Cresole. Vanzan pronto a battere, cerca Alex Della Monica, qui Vanzan apre su Benetti, palla troppo alta e Giacomin può tranquillamente ripartire sul capitano Chiesaro, neo entrato, l'autore della rete del 2-1. Qui Vanzan si gira, viene toccato ma c'è la possibilità, palla che tocca il palo e poi Chiesaro nuovamente si immola sul calcio di Nocera. Occasionissima per la formazione di mister Martinelli quando i minuti sono 12:18, veramente una bella partita, 2 occasioni veramente interessanti, prima con Mirko Fattori, ora nuovamente Leoni che devono però alzare ancora di più perché il Cresole ci sta credendo, sta giocando un'ottima partita e ha tutte le carte in regola per mettere in difficoltà i Leoni. È entrato anche Nocera, Benetti, palla bellissima su Alex Della Monica, il numero 10 viene contrastato, poi viene messo giù ma Scorzato, poi recupera palla, ora il numero 2 e vediamo un po' cosa succede, rete! 12:58, dovrebbe essere di Apolloni, vediamo. Rete di Pozzato, quella del 2-2 in questo secondo tempo. Leoni che proveranno ad alzare ma ancora il Cresole a fare la partita. Chiesaro viene contrastato da Alex Della Monica,
Si fa avanti la formazione della Leonicena, ma in avanti ancora il Cresole. Ora Leoni che provano a farsi avanti. 13:45. Un po' di confusione per i Black Lions. Ora Benetti in avanti. Più Pozzato, l'autore del secondo gol, recupera palla Nocera in avanti, bloccato da Apolloni. Tutto da rifare per la formazione di mister Martinelli sotto gli occhi attenti dell'entourage del Vicenza, prossimo avversario in campionato. I minuti sono 14, siamo 2-2, 4-3 il conteggio dei falli, si riparte con Giacomin. Schiesaro, la palla era uscita, giustamente Schiesaro era partito. Benetti, Apolloni recupera palla, Anas, Rachik si fa sotto, ma è Benetti con il contropiede, recupera palla, vediamo un po', Pozzato mette fuori. 14:34 sul nostro cronometro, Leoni che proveranno ad accelerare considerando anche il pareggio del Cresole. Vanzan calcia, Pozzato col corpo. Calcio d'angolo richiesto e ora tra poco battuto dalla Leonicena. Benetti, Alex Della Monica proverà a calciare, viene bloccato da Schiesaro. Nuovo contropiede della formazione ospite che sta impattando quando i minuti sono 15 al palazzetto di Montebello Vicentino. Leoni che si sono fatti recuperare dopo essere passati doppiamente in vantaggio. Qui Benetti apre su Alex Della Monica, palla troppo larga. 15:20 sui nostri cronometri, viene chiamato un time out e viene chiamato dal Cresole. Prendiamoci anche noi un minuto di pausa. Eccoci qui dopo il minuto chiamato dal Cresole, 16 minuti. Cresole che ha appena pareggiato. Ci sarà forse una nuova tattica di gioco per la formazione di Billato. Manuel Della Monica sul gemello, viene contrastato da Schiesaro. Benetti alla ricerca di Manuel Della Monica, prova su Rachik, ma la palla viene mantenuta dal numero 7 ospite. Quando i minuti sono 17 siamo 2-2 qui a Montebello Vicentino, dove i Leoni stanno impattando appunto per 2-2 col Cresole. Qui Vanzan calcia, risponde presente di nuovo Giacomin e poi Ferrari allunga sull'uscita di Giacomin e di Vanzan. Qui viene contrastato Alex Della Monica. Vanzan, bellissimo pallone, troppo corto però. Qui però c'è un pasticcio di Giacomin, viene messo giù, qui c'è un fallo clamoroso, proprio un blocco di Schiesaro su Alex Della Monica. Difficile anche insomma non fischiare, si prosegue però Manuel Della Monica. Benetti apre su Alex Della Monica a superare la retroguardia del Cresole, che però si salva nuovamente con Pozzato. Nuova rimessa laterale, sarà per i Leoni. Qui nuovamente su Giacomin che però è attento e riparte con Pozzato. Lancio lungo Vanzan su Alex Della Monica, contrastato da Rachik. Benetti, Manuel Della Monica, qui c'è un contrasto di Schiesaro, il fallo è il quarto per la formazione del Cresole. Veramente un bel giocatore, il capitano numero 8, intensità, pienezza anche in campo, con dei
bellissimi interventi, anche ruvidi se vogliamo, ma è quello che però serve per fare strada. Siamo 4-4, secondo tempo, 2-2 il conteggio dei gol, 4-4 il conteggio dei falli. Vediamo un po' che cosa si inventerà la formazione di mister Martinelli. Provare a scardinare la porta di Christian Giacomin, si fa avanti Alex Della Monica, Vanzan calcia, palla recuperata da Manuel Della Monica, poi palla che esce, ci ha messo il corpo scorzato, quindi rimessa sarà di Manuel Della Monica, calcio d'angolo addirittura, palla fuori su Benetti, esce il Cresole qui, palla destinata quasi all'incrocio dei pali, Giacomin molto alto ci mette le mani, Benetti calcia, controlla Giacomin, siamo a 19-22, riparte il Cresole con Scorzato, è entrato anche Apolloni. Manuel Della Monica, avanti Apolloni, Benetti recupera nuovamente la palla sulla rimessa laterale la Leonicena, Manuel Della Monica su Alex Della Monica, gira palla la formazione di mister Martinelli, Benetti prova a girarsi, c'è Scorzato di mezzo, Pozzato gira palla molto bene la formazione vicentina, però si gira Alex Della Monica, salva a mani aperte Giacomin. 20° minuto di gioco, è entrato anche Mirko Fattori, calcia e scheggia la parte esterna del palo Vanzan, lancio lungo su Apolloni, grosso rischio ma salva lungo che riparte da Manuel Della Monica, è entrato anche Mirko Fattori. Ora vediamo Vanzan, non si capisce con Manuel Della Monica, quindi può ripartire il Cresole. Qui Vanzan nuovamente, la palla è troppo lunga, quindi riparte il Cresole, Scorzato, Benetti viene contrastato da Struzziero, viene lasciato giocare perché è rimessa laterale sempre per la Leonicena, non c'è il fallo. Benetti cerca Fattori che tiene il pallone, cerca in mezzo, vediamo Benetti e poi Vanzan in avanti, vediamo Manuel Della Monica, calcia, Scorzato con il corpo. Si rimane 2-2 quando i minuti sono 21, coriaceo questo Cresole, vediamo un po' Mirko Fattori prova a inventare qualcosa, però Manuel Della Monica calcia, vediamo Fattori con la puntata, si salva la formazione ospite, Nocera è entrato anche lui, Manuel Della Monica alla ricerca di Fattori, qui Vanzan calcia! Di nuovo Scorzato col corpo, può ripartire il Cresole con Pozzato, troppo corta per Struzziero che rimane in silenzio perché non sa bene cosa dire, un passaggio un po', non se l'aspettava così corto dal proprio compagno, quindi rimessa laterale Leonicena, viene anche resa la distanza quando siamo a 21:48, completamente allineati con il tempo. Nocera, Manuel Della Monica, Mirko Fattori, Manuel Della Monica, possibilità di nuovo Scorzato, provvidenziali in almeno 3 occasioni, tra cui questa. Nocera, palla fuori. 22:10, si fa in avanti il Cresole che ora riparte però dai propri 10 metri, Scorzato lancerà lungo, palla fuori misura che sono preda di Longo che lancia lunga su Mirko Fattori. Il numero 9 gioca su Vanzan, bellissima palla su Manuel Della Monica, ma ancora Vanzan che calcia, para Giacomin, siamo a 22:30, sempre 2-2 qui al palazzetto di Montebello Vicentino. Nocera, Manuel Della Monica si immola, c'è un po' un contrasto, Giacomin recupera la palla, può ripartire in contropiede ma c'è un fallo, non viene fischiato da Lindomar, quindi riparte subito la Leonicena dopo essersi contrastato, quindi ancora possibilità con Mirko Fattori. Ora Manuel Della Monica, c'è un po' di confusione ma i Leoni hanno il pallone, viene messo giù davanti a Lindomar, Manuel Della Monica, non viene fischiato niente, però viene fischiata la rimessa laterale per la Leonicena, si fa avanti la formazione di mister Martinelli. Black Lions con Nocera sul lato, calcia, Scorzato nuovamente col corpo che guadagna anche grazie ad Apolloni una rimessa laterale, siamo a 23:14. Apolloni su Pozzato, lancio lungo a cercare Scorzato, troppo lungo, quindi è Longo a muoversi, è entrato anche Elidrissi. Vediamo un po' tagliare
il campo. Elidrissi, numero 25 su Nocera. Ora Mirko Fattori, palla troppo fuori su Manuel Della Monica. Siamo a 23:40 di gioco. Rakik, Cresole che prova ad alzare il gioco. Qui c'è un contrasto con Scorzato che va per terra, ma non sembra esserci l'estremo per il fallo, però Scorzato cade, rimane a terra il numero 3 della formazione ospite. Si sincera che sia tutto a posto il direttore di gara. È entrato anche Ferrari nel frattempo, i minuti sono 24, Leoni che devono e vogliono fare presto, ma questo non sempre coincide con una buona risposta di gioco. Pozzato, Rakik, Pozzato col 9, Rakik, Elidrissi si fa avanti su Pozzato, si fa avanti ora Ferrari, Rakik in avanti, taglia sulla posizione di 4-0 il Cresole. Qui c'è un contrasto, è Scorzato che però ha la meglio, però ora Benetti, palla su Fattori, è Pozzato che tiene palla lunga. Siamo a 24:52, lancio lungo di Lungo, le squadre cominciano a essere lungo, alla meglio Scorzato viene contrastato da Nocera, c'è un fallo dove Scorzato cade, quinto fallo leonicena, ma veramente difficile fischiare un fallo di questo genere, davvero un peccato, ma fallo che viene concesso in una posizione davvero interessante per la formazione del Cresole. Leoni che quindi devono anche stare molto attenti a un eventuale tiro libero. (25:30). Rakik e Schiesaro, si allunga Pozzato sul primo palo, sul secondo palo c'è Ferrari, vediamo Rakik, calcia, risponde Elidrissi, non c'è nulla, parte Mirko Fattori, contrastato, ora Pozzato, riparte subito la leonicena, vediamo Elidrissi. Siamo a 26, Leoni che provano a girare palla, Cresole che impatta e vuole puntare all'occasione, Elidrissi, Nocera recupera, contrastato, qui Schiesaro cade, non c'è nulla, questo è un fallo da distante, insomma, da dietro, ma anche noi qualche strafalcione di troppo. Ora Rakik, gioco di prestigio di Nocera, riparte quindi la leonicena, qui c'era un fallo di Nocera, ma possibilità, vediamo un po', Mirko Fattori viene contrastato da Giacomin che trattiene, ora Schiesaro, Ferrari, lancio lungo su Rakik, la palla è troppo lunga sotto la nostra postazione, riparte Fattori, Elidrissi, Leoni, siamo a 26:47, Nocera, Elidrissi contrastato da Schiesaro, Mirko Fattori su Nocera, palla è lunga, si ferma Fattori, non viene fischiato il fallo, siamo 5-4 coi falli quando siamo a 27:05. C'è un time out da recuperare ed è quello del Cresole richiesto dopo qualche minuto dall'inizio del secondo tempo. Qui Schiesaro recupera palla Nocera, ma si riparte con Pozzato, può esserci l'errore del Cresole, tiene la palla Fattori, Rakik, Pozzato, palla che arriva sulla nostra postazione, l'avete vista arrivare. Si riparte quindi con Nocera, ora Elidrissi, Fattori sul lato, Elidrissi 27:43, Elidrissi, gioco di prestigio del numero 25, viene messo giù, non viene però fischiato il fallo, qui Benetti che non riesce a fare nulla su Schiesaro, quindi riparte ancora Fattori, il numero 9 a caricarsi la squadra, la palla è fuori alla sinistra di Giacometti, occasionissima, ne possiamo contare almeno 3 per la leonicena, però ce ne sono un paio anche per la formazione. Qui si gira, il numero 19 ha nuovamente possibilità di calciare, salva Elidrissi, viene contrastato, non viene ancora fischiato il fallo, ma è rimessa laterale per la leonicena, 28:27.
cambi di fronte difficili anche da raccontare, ma per fortuna ci sono le immagini. Qui vediamo Nocera, fallo fischiato, quinto fallo quando siamo a 28-38. Sono ancora un paio di minuti più recupero, anzi un minuto più recupero. Vediamo un po' se la Leonicena riuscirà a farsi avanti. Benetti. Siamo al 29esimo minuto, qui recupera Elidrissi, si gira, contrastato da Pozzato, qui su Nocera, ora Benetti, gioca su Elidrissi di tacco, Giacomin salva, qui c'è un contrasto con Appelloni, non c'è niente, giustamente Lindomar non lascia il fallo. Potrebbe esserci un fallo di reazione di Apolloni a cui non è stato fischiato un fallo che dal nostro punto di vista effettivamente non c'era. Quindi ci si riproverà adesso, i minuti sono 29-36, Pozzato, Schiesaro recupera, rimane per terra Schiesaro, ma insomma purtroppo rimanere, insomma vabbè, anche a noi è difficile, insomma l'esperienza va premiata così, dai, è giusto anche. Quando l'ha rimessa, spiace che Schiesaro, il capitano, insomma, si giochi in questo modo, è anche difficile veramente, se insomma, vabbè, noi siamo sempre per un gioco di questo genere, ma siamo a 0-5, ci saranno, perché i minuti sono 2 di recupero. Alla ricerca di Elidrissi, ma recupera palla ora Schiesaro, palla sempre per terra Schiesaro, Benetti trattiene la palla, quindi è rimessa per la Leonicena quando sono già passati 30 secondi su questo primo. Manuel Della Monica cerca, c'è un cambio di rimessa, peccato. Vediamo ora Schiesaro che proverà a giocare il pallone, Pozzato, qui Benetti, Apolloni, qui non c'è nulla, parte Elidrissi si allunga e salva tutto Giacomin. Qui c'è un fallo clamoroso e il fallo è di Schiesaro, un grosso peccato perché il fallo è clamoroso di Schiesaro, come si fanno veramente, un peccato perché è un fallo clamoroso di Schiesaro e viene fischiato alla Leonicena, veramente no? Peccato. Sarà il sesto fallo dove potrà provare a trasformare Omar Ferrari, ma veramente un fallo subito dai nostri leoni che hanno purtroppo subito, è un veramente noi siamo molto sportivi quando è ora di dire le cose, ma insomma è difficile di fronte a una cosa così, però insomma lasciamo anche a quella che è la diretta, visto che comunque è stata vista, insomma siamo praticamente a fine partita. Omar Ferrari, l'autore di 10 gol fino adesso, contro Longo. Ferrari contro Longo, calcia e gol. Partita che possiamo considerare conclusa, ma veramente un grosso peccato e proprio una mancanza totale di fair play. Veramente, guarda, spiace commentare una cosa di questo genere. Vediamo i leoni, ma la partita è da considerarsi finita e come all'andata dell'anno scorso il Cresole potrebbe andare a vincere per 3-2. Manca veramente poco nel recupero. Manuel Della Monica viene messo giù, non viene fischiato questo fallo da parte di Lindomar. Leoni che purtroppo non riescono nemmeno a beneficiare del tiro libero e
Siamo a 3:16, vediamo se ci sarà lo spazio, ma la palla è uscita e siamo alla fine probabilmente di questa gara. Leoni che si presenteranno probabilmente alla sfida col Vicenza dopo una sconfitta nel campo amico, ma sempre nel campo amico i Leoni proveranno anche a fare qualcos'altro, però c'è la rete del pareggio. E finisce qui la partita, siamo 3-3, sono un po' di discorsi qui da concludere, noi decidiamo